accorgeremo di essere approdati laddove non avremmo mai immaginato di approdare. Io non avevo nessuna intenzione da studente di dedicarmi alla storia veneta. È successo per puro caso. Da quel momento questo ha segnato la mia vita, però, indubbiamente. E dopo 47 libri, anzi il 48esimo è in arrivo, posso dire che indubbiamente era segnata in bene. Detto questo, noi dobbiamo guardare alla storia veneziana non come a una curiosità di tipo archeologico. Non è che siamo dei nostalgici. In realtà, come la cronaca ci segnala ogni giorno, la storia veneziana diventa un colossale insieme di casi di studio che in tutto il mondo, vi assicuro, esaminano con estrema attenzione per prendere decisioni di carattere politico, economico e militare. Tutto questo, siccome viviamo nell'era dell'inglese e degli acronimi, ha una espressione inglese, Revolution in the Military Affairs, RMA, rivoluzione negli affari militari, che è una questione estremamente complicata, apparentemente, cioè utilizzare il lascito del passato per comprendere quello che sta accadendo oggi e permettere a chi assume le decisioni di prendere le decisioni migliori. Guardiamo bene a cosa ha detto Putin ieri. Ha detto che la Russia vuole i confini storici che le spettano. Già qua siamo in un campo molto discutibile. Cos'è il concetto di confine storico? E detto in Europa fa un po' sorridere perché questi confini ballano continuamente e nel corso del tempo, come diceva giustamente Antonio Manno prima, noi potremmo trovare qualunque cosa. Eppure, quella che viene definita spesso geopolitica, potrebbe anche essere chiamata uso politico della storia. Cioè, cerco nel passato le giustificazioni per il mio agire adesso. Il che è, da un punto di vista scientifico, un uso scorretto della storia, però è in effetti l'uso che ne viene fatto. E quindi conoscere la storia diventa essenziale per permetterci di formarci una nostra idea autonoma. Quando prima Antonio Manno contrapponeva la Pax Veneta alla guerra veneta e diceva a seconda del periodo che noi prendiamo in esame avremo delle risposte diverse, diceva una grande verità. Il fatto è che l'idea che noi abbiamo del termine guerra sostanzialmente è sbagliata. Ed è sbagliata perché noi veniamo dal più lungo periodo di pace, per noi europei occidentali limitatamente all'Europa occidentale e al Nord America e all'Australia o all'Oceania, diciamo. Questa è la fascia della pace, perché il resto del mondo è da sempre in guerra e continua a essere in guerra. Possono essere guerre di tutti i tipi, dichiarate, non dichiarate, convenzionali, non convenzionali, ibride, si usano migliaia di termini adesso, ma sempre di guerra si tratta. E questo perché, prima Antonio Manno giustamente diceva che io così rimesto in quello che hanno scritto pensatori del passato, e ha aggiunto pensatori militari. I pensatori militari sono in realtà pensatori in senso allargato. Non dobbiamo credere che, per dire, Clausewitz si sia occupato esclusivamente di soldati. Lui dice che la guerra non è altro che la politica, la continuazione della politica con altri mezzi. Si potrebbe dire che la politica è la continuazione della guerra con altri mezzi. Questo perché la guerra viene definita in questo modo: qualsiasi atto per cui qualcuno costringe qualcun altro a fare qualcosa contro la sua volontà. Se io adesso mi alzo, prendo la signora che è qui davanti a me e in qualche modo le sussurro all'orecchio qualche cosa per cui lei è costretta a fare qualcosa che non vorrebbe assolutamente fare, questo è un atto di guerra, anche se non le metto le mani addosso. L'idea che la guerra sia limitata
alla guerra militare, cioè gli eserciti in campo, alle flotte in mare, e che questa sia la guerra è un'idea completamente destituita di fondamento. E questo a prescindere da quell'antico adagio latino, si vis pacem para bellum, se vuoi la pace prepara la guerra. Se l'Ucraina fosse stata sufficientemente forte da spaventare i russi un anno fa, non ci sarebbe stata nessuna guerra. La prima immagine di questo nostro incontro è un cavaliere lanciato al galoppo con uno stendardo di San Marco il Lento. È una tavola presente nel libro Venezia offensiva in Italia, che se volete è qui a vostra disposizione, e che rappresenta il punto di riferimento per questo incontro e per quello del mese prossimo. Mentre per quanto riguarda il terzo incontro passeremo a un libro successivo che è Venezia nella tempesta e arriveremo fino alla guerra della Lega di Cambrai e poco oltre. Questo cavaliere lanciato al galoppo è simbolico. Venezia è stata molte cose nel corso della sua storia. Andrew Lambert l'ha definita una potenza marittima. Cosa vuol dire? Della gente che a un certo punto sceglie di scambiare la terra con il mare, perché non ha terra. Non avendo terra, decide di percorrere le vie del mare. L'uomo non è un animale anfibio, non è fatto per stare sull'acqua, è fatto per stare sulla terra. Quindi la scelta marittima è sempre una scelta politica consapevole, perseguita normalmente per necessità e battuta costantemente nel tempo per interesse. Tutti i casi di potenza marittima che per esempio Lambert esamina in un libro bellissimo che è Sea Power States del 2018, che vi consiglio senz'altro, e che sono Creta, Atene, Cartagine, Venezia, l'Olanda e l'Inghilterra. E notate bene che nel libro di questo storico inglese che esamina le potenze marittime di ogni tempo e di ogni luogo, il posto di Venezia è assicurato, mentre non c'è assolutamente Genova, per dire. E non ci sono moltissime altre, dopodiché siamo nel campo della libertà dello storico, ma è l'importanza che viene attribuita al caso veneziano. Ma Venezia è stata molto di più semplicemente di una potenza marittima. Certamente la potenza marittima, la spinta ai commerci e al controllo delle rotte a lunga distanza, appunto in Venezia la conquista dell'impero, che trovate sempre nel Mondadori qui da basso se volete, l'ha portata a costruire quello che in tutto il mondo, tranne che a Venezia, viene definito impero. Perché un impero non è tale perché qualcuno si definisce imperatore e lo Stato si definisce impero. Impero, in quello che è un uso che i romani già facevano, che Polibio, che è un po' il grande costruttore del concetto di impero, ricostruisce nelle sue storie, è il maggior benessere possibile per il più largo numero di persone nella sicurezza globale. Non importa vincere o perdere le guerre. Uno studioso inglese ha fatto un curioso calcolo e ha stabilito che i romani hanno perso più battaglie e più guerre di quante non ne abbiano vinte, ma il risultato poi è stato quello che noi sappiamo. Un impero che ha portato un livello di sicurezza, di benessere, di prosperità, di avanzamento culturale, quale non c'è mai stato paragone, al punto che, anche se oggi viene contestato dagli studiosi del lungo periodo, al suo crollo è seguito un lungo medioevo. Venezia dunque costruisce questo suo impero marittimo a partire che trova il suo apogeo nella Quarta Crociata. Resta però uno stato territorialmente molto limitato, perché l'impero marittimo veneziano ha una caratteristica che è bene
che noi così fissiamo nella mente è un impero basato sulle flotte in mare e su una catena di basi navali. I veneziani conquisteranno, per dire, la Dalmazia effettivamente come noi ce la immaginiamo, cioè dalla costa fino al displuviale delle Alpi Dinariche, sono 50 km da Zara alle vette delle Alpi Dinariche, soltanto la metà del 600. In precedenza hanno le città sulla costa: Zara, Severico, Spalato, Cattaro. È questo che a loro interessa, le basi navali. È una catena di basi navali. Questo è l'impero marittimo veneziano, che alimenta una ricchezza fuori misura. Questo è anche un altro aspetto che noi dobbiamo valutare. Scrive un autore italiano del 600, a proposito, visto che faccio un piccolo inciso, visto che siamo nell'era dell'inglese, oggi ho letto che la Borsa di Milano vuole i prospetti solo in lingua inglese. E io così, siccome sono un po' polemico, volevo scrivere e dire: qualche tempo fa ho scritto al professor George Hanlon, Università di Vancouver, perché avevo visto che si era interessato al mio libro Venezia e la guerra in Dalmazia. Io ho detto: se vuole glielo mando, però così timidamente, è scritto in italiano, non esiste la versione inglese. Mi ha risposto seccatissimo: ma guardi che un uomo di cultura l'italiano lo conosce, anche perché tutte le fonti scritte esistenti fino almeno alla metà del XVIII secolo o sono in latino o sono in italiano. Quindi chiunque studi quei periodi deve conoscere l'italiano. Ma vabbè, questo, scusate, era una piccola annotazione. Venezia è una città ed è uno stato di una ricchezza smisurata. Avrà due caratteristiche molto a lungo: la ricchezza e il numero. È una delle grandi metropoli europee, perché quando noi leggiamo che ha nel 300 130 140.000 abitanti, possono sembrarci pochi. In realtà per il periodo sono una cifra colossale. Vale 3 volte Firenze, 3 volte Roma, è molto più grande di Milano, di Parigi, non parliamo di Londra. Quindi è una città numerosa in cui può effettuare un prelievo fiscale e un reclutamento di uomini su larghissima scala. Questo è uno dei segreti del suo successo. Il numero. Sono tanti, i veneziani sono tanti, e sono tanti perché, come scrive Lambert in Sea Power States, essendo una nazione marittima, sono aperti, inclusivi, accolgono chiunque, non fanno domande, accolgono chiunque e lo inglobano, a patto che questo chiunque si dimostri volenteroso e rispetti le leggi del Ducato, del Comune, della Repubblica. E questo è il discrimine. Bisogna rispettare le leggi, inserirsi nella società e la società ti accoglie, diventi veneziano. Veneziano non si nasce, si diventa molto a lungo. E questo è il segreto dell'impero veneziano. Un impero che produce una ricchezza enorme. Durante la guerra di Chioggia, la Venezia ha corso realmente il rischio di scomparire. È stato il rischio più grande di essere annientata, ancora maggiore forse di quello che correrà nel 1509, dopo la disfatta di Legnadello, all'epoca della guerra della Lega di Cambrai. Probabilmente la minaccia portata durante la guerra di Chioggia è in assoluto la maggiore, perché, a dire la verità, neanche Napoleone arriverà a occupare Chioggia, a installarsi a Mestre, a poter dire, come disse Piero Doria, l'ammiraglio comandante della flotta genovese,
e io metterò le briglie ai cavalli di San Marco. Dopo Napoleone ebbe più successo di Piero Doria, che morirà a Chioggia per il colpo di una bombarda che abbatte una torre del circuito difensivo. Ma al di là di questo è una minaccia gravissima. D'altronde Venezia viene rinchiusa dentro le sue lagune durante quella guerra. E perché tutti a parlare dei genovesi, ma il vero pericolo sono i padovani di Francesco I il Vecchio da Carrara, gli ungheresi che sono installati a Treviso e ovviamente i genovesi che controllano il mare. A salvare Venezia nella guerra di Chioggia è lo Stato d'Amaro che si mantiene fedele, alimenta la guerra con quello che un scrittore italiano del Seicento, stavo per dirlo prima, poi ho un po' divagato, afferma essere il nervo della guerra, come vediamo nelle pianure ucraine adesso. Il nervo della guerra sono i soldi. Chi è più ricco è in grado di alimentare il fronte di battaglia. I veneziani, durante la guerra di Chioggia, alla fine del 300, ne hanno la prova provata. Riescono a alimentare la resistenza all'interno della laguna, riescono a alimentare la flotta del Levante e quando sbuca il giorno di Capodanno Carlo Zen con la squadra del Levanto che rientra e appare davanti a Chioggia, capiscono che ce la possono fare. La pace di Torino però dell'8 agosto del 1381 è una pace di compromesso. Il fatto però di essere sopravvissuta a questa incredibile prova è la dimostrazione della forza della struttura statale veneziana e in modo particolare della importanza del suo stato da mare, quindi delle rotte marittime a largo raggio, e la dimostrazione che la scelta marittima che ha portato a privilegiare il controllo di queste rotte rispetto a qualunque altra scelta si è assolutamente rivelata vincente. Immediatamente dopo la guerra Venezia punta a ristabilire il suo controllo su queste rotte minacciate dei genovesi e d'altronde la guerra era cominciata perché chi a Penedo è in grado di bloccare i Dardanelli e quindi tutte le rotte commerciali che portano nel Mar Nero. Voi mi direte, ma è così importante il Mar Nero? Certo, è così importante che nel 1204 Dandolo ha conquistato Costantinopoli per fare l'accesso al Mar Nero. E lì arrivano i terminali delle vie terrestri e delle vie della Sina. E quindi quando voi andate in campo della Tana, non so se vi siete mai chiesti ma cosa vuol dire questa Tana? La Tana non è altro che la greca Tanais sul fiume Don, cioè la base veneziana più avanzata, incistata in quello che oggi si chiama Donbass, e lì arrivava uno dei terminali terrestri, queste dunque vie carabinieri, che partivano dalla città di Xinjiang in Cina. Questa è la ragione, evidentemente, dell'importanza del e ristabilire i flussi commerciali è ovviamente essenziale. E chiunque li minacci, minaccia la città, minaccia Venezia. Quando è una delle minacce peggiori che Venezia si trova ad affrontare degli ottomani, comincia a crescere la metà del XIV secolo, quando gli ottomani acquistano Gallipoli. Gallipoli si trova poco oltre la strettoia che è dominata da oggi dei castelli d'Asia e d'Europa, in un punto che i turchi chiamano Hanakale, Stretti dei Dardanelli, Mar di Marmara, Bosforo. E lì installano quella che sarà la loro principale base navale di ogni epoca e soprattutto passano in Europa. Bisogna dire che i veneziani sottovalutano molto all'inizio questa espansione ottomana in Europa. Lì la sottovalutano anche perché
sono incredibilmente più forti degli ottomani. E bisogna stare attenti perché la forza c'è, però non è detto che questo è uno degli insegnamenti del periodo. Quello che è oggi non è detto che sia domani. Da Occidente Venezia comincia a essere minacciata da quello che è il soggetto politico destinato a dominare la storia d'Italia per lunghissimo periodo, che è il Ducato di Milano, i Visconti. I Visconti che hanno un solo obiettivo, l'unità d'Italia sotto il loro scettro. Ora noi vediamo qui la situazione nel 1300, la metà circa del 1300, e noi vediamo che Venezia è questa strisciolina verde, è questo insieme qua, devo dire il verde di Venezia è abbastanza generosamente tratteggiato, in realtà qui bisognerebbe limitarsi alle sole città costiere, mentre è assolutamente realistico il verde ottomano in via di progressivo allargamento. Questa è Venezia all'epoca che noi stiamo esaminando. È quindi una realtà costiera minacciata dai vicini padovani da Carrara, ma che non riesce ad avere una espansione oltre Adriatico adeguata, mentre d'altro canto cosa succede? Che il Ducato di Milano e i Visconti invece hanno una fase di espansione formidabile, al punto che arrivano fin quasi alle lagune, al limite delle lagune, quando con Gian Galeazzo Visconti prima si mangiano letteralmente la Verona della Scala e quindi la Padova di Carrara. E Venezia compie qui uno di quegli, perché l'obiettivo è l'unità d'Italia, diventare re d'Italia. Ed è qui che Venezia dà dimostrazione del suo famoso spirito pragmatico della realpolitik che ha sempre caratterizzato la classe di governo veneziana. Laddove Padova è sempre stata e da Carrara sono stati i nemici per antonomasia, perché vicini, perché tesi a espandersi, da Carrara conquistano Treviso, da Carrara conquistano il Friuli e quindi gravano sul confine veneziano, vogliono Venezia, hanno bisogno dello sbocco a mare veneziano, hanno bisogno dell'enorme ricchezza veneziana per alimentare le loro ambizioni. E a Castagnaro hanno battuto il della Scala e quindi si espandono anche verso occidente, ma a questo punto vanno eliminati e Venezia si allea con Gian Galeazzo Visconti per eliminarli da Carrara. L'occasione è propizia, però quando Gian Galeazzo Visconti arriva a Padova, a Venezia si rendono conto di aver commesso un gravissimo errore, perché hanno sostituito un nemico sostanzialmente debole o comunque alla loro portata con un avversario che è enormemente più forte. Il Ducato di Milano in questo momento è il meglio amministrato, il militarmente più forte Stato italiano. Quando si trovano in questa situazione, nel 1402, il caso, che sempre esiste e sempre agisce nelle vicende umane, offre a Venezia un'occasione irripetibile. La peste uccide Gian Galeazzo Visconti. Per via delle regole familiari, lo Stato visconteo si disintegra. Venezia coglie al volo l'occasione, però lo fa in una maniera singolare. Aiuta il figlio di Francesco I il Vecchio, Francesco II Novello da Carrara, a tornare signore di Padova. Invece di espandere
la sua dimensione territoriale nella terraferma, preferisce far ritornare un governante che in qualche misura sia controllabile. Ma soprattutto nel 1402 ad Ankara un formidabile condottiero mongolo, che noi conosciamo col nome di Tamerlano, annienta il sultanato ottomano, cattura il sultano, il padishah anzi, ne cattura l'intero harem, disintegra lo Stato ottomano, sarebbe il momento per Venezia di approfittarne per occupare posizioni più vantaggiose. Non verrà fatto. Non verrà fatto e così nel 1404 Venezia si ritrova di nuovo alle prese con il problema di Padova, perché Francesco II Novello si è parlato del lungo periodo. Il lungo periodo cos'è? Viene definito con un termine, con un'espressione così, che io trovo anche efficace, costanti geopolitiche di lungo periodo. La costante geopolitica di lungo periodo di Padova è espandersi nella terraferma, espandersi in direzione di Venezia. Chiunque governi a Padova segue queste direzioni. Lo fa anche il figlio di Francesco I Vecchio, si impadronisce di Verona, vuole impadronirsi di Vicenza, ovviamente si trova tra Padova e Verona, ha già ripreso Treviso, ha già ripreso anche Friuli, ma a questo punto i vicentini chiedono l'aiuto di Venezia e a Venezia si rendono conto di essere di fronte di nuovo a un momento di scelta, perché non possono ripetere l'errore già fatto con Gian Galeazzo, attaccano Padova. Il risultato è la distruzione dello Stato calabrese, è quello che così a volte non piace tanto sentire. Io lo definisco la caccia all'uomo nei confronti di Da Carrara. I Da Carrara erano divisi in 3 rami familiari, soltanto uno dei 3 sopravvive, gli altri 2 vengono letteralmente sterminati, anche in una maniera piuttosto, come dire, spettacolare. Ora voi dovete sapere che Francesco Novello, i suoi 2 figli, Francesco III e Jacopo da Carrara, verranno strangolati spesso con la stessa corda di balestra nella cella delle Coliseo che si può vedere a Palazzo Ducale, di cui parlo nel libro Benedetto Ducale, che qui oggi e c'è tutta la descrizione. Cioè, c'è una certa, un gusto macabro, una ritualità della giustizia, se vogliamo chiamarlo così. E questo a causa dello spavento partito in Laguna. Lo spavento, il grande spavento, la paura di trovarsi di nuovo rinchiusi dentro la laguna e dopo processi, condanne, sequestri che coinvolgono anche molti membri del patriziato veneziano. Il problema è quindi sempre quello, non avere in terraferma nessuno che ti possa veramente minacciare. Per farlo bisogna allargare i confini della terraferma. Venezia arriva al lago di Garda. Ed è a questo punto che a Venezia succede qualcosa. Ma se noi, nel giro di pochi decenni, ci siamo trovati 2 volte con il nemico sulla soglia di casa, un nemico che ci vuole annientare, non sarà forse il caso di portare questa soglia da Mira più in là? Siamo arrivati al lago di Garda, ma siamo sicuri che questo ci metta al riparo da tutto quanto può succedere? È il dibattito che coinvolge e segmenta, dividendolo in partiti ferocemente avversari, Venezia dopo la conquista della terraferma. E conquista della terraferma che con la guerra contro i Cavallesi si deve intendere con Padova, Vicenza, Verona, il Polesine e il Friuli, esattamente Udine, che Pordenone è una contea imperiale e Gorizia è un'altra contea imperiale e Trieste è una città imperiale.
Quindi è questa è la dimensione. E i due partiti ben presto si coagulano attorno a delle personaggi simbolici. Il personaggio che a noi così colpisce di più è Francesco Foscari, se non altro per la lunghezza del suo lavoro, per l'importanza che ha avuto e per quello che non è riuscito a fare, e non che per la fine drammatica e tragica, come ci ricorda anche la tragedia I due Foscari, che è uno dei pochissimi dosi che sia stato costretto a dimettersi e è morto praticamente nel giro di qualche giorno dopo questo, che è un affronto assolutamente simbolico. Quindi questa è l'espansione di Venezia in terraferma. È partita sostanzialmente da una striscia costiera con l'espansione del Treviso, si è allargata fino al lago di Garda e al Friuli, sempre da intendersi come Udine, e il partito di Foscari dice: noi dobbiamo completare questo lavoro, noi abbiamo bisogno di tutto il nord Italia e questo è il minimo, e questo si spiega con una ragione che è antica come la conquista romana delle Cisalpine. La pianura padana è un'unità strategica, è un'unità economica. È un'unità che è biseccata dal corso del Po, su cui si riversano moltissimi fiumi su entrambe le rive del Po. Il Po è navigabile fino a Pavia. Pavia non è un luogo qualunque, è il secondo più importante mercato delle merci veneziane, da intendersi trasportate dai veneziani, dopo Costantinopoli. Pavia è il centro di smistamento di una quantità enorme di ricchezza e di beni da e per l'impero, da e per la Francia. Il controllo di Pavia è fondamentale, avere il controllo di Pavia è fondamentale, almeno altrettanto di quanto non lo sia avere il controllo degli stretti, per i quali i veneziani hanno combattuto la quarta crociata e hanno combattuto infinite guerre con i genovesi. Infinite no, ma insomma, un secolo e mezzo di guerra. Quindi non è una questione di poco, si tratta di acquisire il controllo di un altro terminale essenziale della vita economica veneziana, cioè della ricchezza veneziana, quindi gli storici ufficiali della Repubblica avrebbero detto, della libertà di Venezia, perché come i gasdotti e il gas hanno testimoniato nel 2022, chi controlla le risorse controlla anche la vita dei paesi che da queste risorse dipendono. È sempre stato così. Lo studio della storia si dimostra che è una costante di lungo periodo. Avere il controllo delle risorse è essenziale per poter essere davvero liberi, perché se uno chiude un rubinetto e tu resti al freddo e le tue fabbriche si fermano e tutto si ferma, tu non sei libero, tu dipendi da questo rubinetto. Pavia quindi è necessaria avere, dice Foscari. È noto il testamento del doge che precede Morosini, dice: non dovete leggere Foscari, perché sicuramente il giorno dopo avete la guerra e perderemo tutto il nostro benessere. C'è chi ancora oggi dice che sarebbe stato meglio non fare questa scelta. Io personalmente ritengo ineluttabile la scelta compiuta da Foscari, e quindi le guerre ininterrotte che segnano la storia della Nord Italia del 400, combattute da Venezia sostanzialmente, tanto per cominciare, per conquistare Milano, perché Milano non è un luogo qualunque, è la piazza finanziaria e industriale più importante d'Italia, quindi in quel momento d'Europa, cioè del mondo.
Avere Milano significa avere Venezia. Se riuscisse a sommare le sue capacità, le sue potenzialità a quelle milanesi, avere in mano tutta l'Italia, conseguentemente l'Europa, e a seguire. Il 12 di ottobre del 1427, Maclovio è un paesino in provincia di Brescia. È un giorno di nebbia e lì si fronteggiano l'armata viscontea e quella veneziana. A guidare i veneziani c'è Francesco Bussone, conte di Carmagnola, più grande stratega tattico del momento, il quale attira i viscontei che non sono esattamente comandati dal caporale di giornata, ma bensì da Nicolò Piccinino, da Francesco Sforza. Ci sono tutti i più grandi condottieri italiani del momento in una trappola micidiale, praticamente annienta tutto l'esercito visconteo, nel senso che lo cattura. È un risultato straordinario, tutti si aspettano che marci direttamente su Milano, in 2 giorni e 2 notti ci arriva, e invece lascia perdere, si ritira nei quartieri invernali e siccome non può dar da mangiare a questi prigionieri, ovviamente le officine milanesi nel giro di una settimana riaprono. Carmagnola 5 anni dopo finirà sul patibolo in maniera spettacolare, come probabilmente voi sapete. Verrà ucciso perché il Consiglio di 10 ha memoria lunga e ama i riti. Il rito dei 10 non è soltanto il rito segreto per cui l'imputato non può difendersi e non sa neanche di che cosa sia accusato, ma è spettacolare. Carmagnola non solo viene decapitato per le 2 colonne di San Marco, ma di fronte alla famiglia che è sulla loggia di Palazzo Ducale, a monito severo, perché non si tradisce la Repubblica, perché il Consiglio di 10 è stabilito che Carmagnola era un traditore, forse sì, forse no, noi non lo sapremo mai, però di fatto la sua decisione di non prendere Milano nell'ottobre del 1427 si rivela assolutamente errata. Ed è questo un decennio di straordinari successi per i veneziani. Nel 1416 Alvise Loredan aveva annientato i turchi e Gallipoli e aveva avuto la possibilità di occupare Gallipoli e col senno di poi avrebbe dovuto farlo e invece non lo fece. Spesso si è sentito dire e si sente dire della inferiorità sul campo di battaglia delle compagnie mercenarie italiane rispetto a qualunque altro esercito dell'epoca. Questo è completamente falso. Lo testimonia la battaglia di Arpedo del 30 giugno del 1422, quando proprio Carmagnola, alla guida delle forze del Ducato di Milano, infligge agli svizzeri l'unica sconfitta che loro abbiano mai subito prima della battaglia dei Giganti, in cui comunque è l'intervento di Bartolomeo del Viano a risultare decisivo. Questa comunque è la situazione dell'Italia a questo punto. Venezia è arrivata all'Adda, sarà sostanzialmente il confine che manterrà fino alla fine, e il Ducato di Milano ha dovuto cedere, visto la cartina precedente è arrivato praticamente all'altezza di Oriago, arretra fino a Cassano d'Adda, non è cosa di poco punto, e Venezia sostanzialmente è sulla rampa di lancio per riuscire a ottenere il controllo della pianura padana. È a questo punto che le cose si ingarbugliano un po', perché noi siamo abituati a pensare i veneziani sempre vittoriosi sull'acqua e non consideriamo che, per esempio, sui fiumi, io ho scritto un articolo per una rivista che si intitola Venice Rules the Rivers, controlla i fiumi, ma i veneziani agivano contro corrente, dovevano risalirli i fiumi. Mentre, per esempio, succede a Cremona,
i viscontei discendono i fiumi a vantaggio di corrente, il che con la propulsione a remi non è esattamente la stessa cosa. E questa faccenda tra svariate volte i veneziani in difficoltà. Succede proprio a Cremona nel 1431, quando subiscono una terrificante sconfitta che impedisce loro di acquisire Cremona, che è un punto fondamentale per riuscire a controllare il Po. Ma il vero punto nodale è quando muore nel 1486 il figlio successore di Giacomo Leone, Filippo Maria Visconti. Un'altra volta il Ducato di Milano si disgrega, è l'occasione perfetta, anche perché a Milano sono in molti gli scontenti, gli anti-viscontei, e sono disponibili ad accogliere i veneziani e aprir loro le porte della città e a riconoscere il governo di San Marco. È un'occasione assolutamente formidabile. A comandare l'esercito veneziano è Michele Attendolo Sforza, che è un cugino del più celebre Francesco Sforza, che in questo momento è conte di Cremona. E cosa fa Michele Attendolo? Si trova sull'Adda, chiede ordini al Senato. E bisogna, a volte il caso gioca veramente la sua parte. E il Senato di Venezia, che ha una percezione incerta di come sia la situazione sul campo, non si rende conto che davanti ai soldati di Michele Attendolo non c'è niente, preferisce ordinare al suo condottiero la conquista di tutta una serie di piazzaforti attorno a Milano, per Pavia e Piacenza, invece di puntare dritto su Milano. A Milano il partito anti-veneziano al sopravvento proclama l'aurea Repubblica Ambrosiana, chiama subito Francesco Sforza a guidare le proprie truppe, che vengono equipaggiate dall'industria milanese, men che non si dica, e tra il luglio e il settembre del 1448 si combatte una battaglia che non sfigura per niente di fronte a quella del Donbass, è esattamente uguale, con trincee, fortificazioni, tentativi di aggiramento, attacchi frontali, tentativi di colpire le retrovie avversarie con armi a lunga distanza. Se non che la battaglia di Caravaggio è il più grande trionfo della brillantissima carriera militare di Francesco Sforza. Bartolomeo Colleoni ha uno dei suoi peggiori risultati in questa battaglia e i milanesi, siccome i guai viaggiano sempre insieme, esattamente come abbiamo visto che all'inizio del 400, con Ankara, la morte di Gian Galeazzo Visconti, Gallipoli, Arbedo e Maclovio, Venezia ha avuto un filotto di situazioni favorevoli. Il quadro generale era favorevole per arrivare all'obiettivo. Adesso cosa succede? Il 29 maggio del 1453 il Senato, che ha già commesso l'errore di Caravaggio, che ha portato a Caravaggio, non ha dato l'ordine a Michele Attendolo di attaccare e occupare Milano, non ha neanche dato l'ordine alla sua flotta, che lì ti aspetta, di andare a difendere Costantinopoli, nell'errata convinzione che in fondo Maometto II potesse sostituire senza troppi traumi Costantino XI Paleologo e che con lui si potesse trattare in maniera facile e ragionevole. Invece il Maometto II, secondo Fatti, il conquistatore, è di tutt'altra pasta. Conquista Costantinopoli e il giorno dopo chiude il Bosforo. Questa è la situazione nel 1453 dell'Italia. È una penisola che ormai è devastata da mezzo secolo di guerre ininterrotte, tutti contro tutti. Qua abbiamo fatto un breve riassunto, l'abbiamo vista solo dall'angolo veneziano. Ed è a questo punto che quello che è il dominus della vita
Ateneo cosiddetto magnifico, Firenze ha sempre giocato un ruolo particolare perché tesa a tenere diviso il nord del sud dell'Italia, poi evidentemente per potersi ritagliare un ruolo autonomo. Se noi non abbiamo avuto l'unità d'Italia, se non nel 1861, la responsabilità di lungo periodo è sicuramente dei fiorentini e del Papa, cioè delle potenze centrali che hanno impedito un qualsiasi tipo di unificazione del nord con il sud, perseguita, bisogna dire la verità, sia dalle potenze settentrionali tipo Milano, tipo con la prima della Scala, da Carrara e Venezia, e da quelle meridionali, il Regno di Napoli. Cambiavano le dinastie, ma non cambiava assolutamente la spinta geopolitica. Ed è così che il 9 aprile 1454, in questa cittadina già celebre per essere stata filo imperiale contro la Milano comunale, quindi filo Barbarossa contro Alberto da Giussano, per sintetizzare, viene siglata quella che è considerata l'atto conclusivo di questa prima fase delle guerre italiane. Il risultato è assolutamente, come dire, è un equilibrio. Ci si ferma là dove si è arrivati. Probabilmente sarà quello che si concluderà in Ucraina. Non si tiene quello che è riuscito a occupare. In latino una volta avrebbero detto uti possidetis, quello che avete ve lo tenete. Ed è così che avviene. Questo però non risolve assolutamente il problema italiano. Lo vedremo il mese prossimo più o meno, perché tutto ciò non è una fine, ma è semplicemente una pausa in una storia che continua. Grazie per la vostra attenzione. Ringraziamo tantissimo Federico per questa cavalcata, vorrei dire remata, nella storia veneziana. E approfittiamo del fatto che immagino Federico sia disposto magari a rispondere a un paio di domande, però prima di congedarci vorrei ricordarvi del prossimo appuntamento, che se non sbaglio, il prossimo mese sarà sempre nel 23, perché una regola di questo ciclo è quello di tenere conferenze durante il giovedì dell'ultima settimana del mese. Quindi vi invitiamo ad essere presenti, soprattutto chiamare gli amici che possono essere interessati e seguire questo excursus che Federico proseguirà approfondendo poi alcune questioni, perché mentre oggi è stato costretto, diciamo, a andare a muoversi su un lungo arco cronologico, le prossime volte le sue considerazioni saranno più circostanziate, quindi saranno più puntuali negli approfondimenti, visto poi anche il Bene, allora, se c'è una domanda, due domande, il sarà come... Volevo chiedere io, le truppe di terra di Venezia, da dove provenivano? Allora, ripeto la domanda perché magari il pubblico dall'altra parte, la domanda è: le truppe di terra di Venezia da dove provenivano? Qual era la loro, diciamo, provenienza? Allora, qua bisogna sgombrare il campo da un equivoco. Si parla sempre di eserciti mercenari. È assolutamente vero che dalla guerra di Chioggia in poi, anzi la guerra di Chioggia rappresenta il punto di svolta. In effetti tutti gli stati italiani e europei in generale tendono a passare all'uso dei mercenari, quindi dei condottieri. E questo ha creato la falsa idea che i veneziani non disponessero di forze di difesa. Venezia, come tutti gli studi e i documenti dimostrano, invece ha sempre avuto un sistema di leva. Il sistema di leva è all'origine dello Stato veneziano, della comunità veneziana. Ne erano responsabili i gastaldi su base parrocchiale.
I Gastaldi erano responsabili del mantenimento dei magazzini delle armi, nonché dell'addestramento periodico dei richiamati. Fino al 1378 questa è la regola. Tutti i veneziani maschi dalla maggiore età fino a quando erano in grado, praticamente, erano soggetti a essere richiamati. E venivano richiamati prevalentemente sulle navi, perché questa era la vocazione e la caratteristica dello Stato. Però questo non significava minimamente che non venissero impiegati a terra, anche se gli altri italiani tendevano a prenderli un po' in giro. In modo particolare veniva ritenuta scarsa la loro cavalleria. Però, ironia a parte, invece, sono sempre stati molto rinomati e molto famosi nella guerra d'assedio. Costantinopoli l'hanno presa i veneziani, mica così crociati. Se non ci fossero stati i veneziani, i greci avrebbero resistito tranquillamente. E questo valeva per tutti. Chi si sottraeva all'obbligo della leva veniva iscritto in un registro che veniva chiamato degli excusati, in cui sostanzialmente dovevano fornire delle prestazioni integrative e sostitutive per un certo periodo di tempo ed erano calcolate in modo punitivo. Non è che uno si sottraeva alla leva e diceva vabbè, paghi un tot oppure esegui un certo numero di prestazioni e è morta lì. Era altamente punitivo. Dire del registro degli scusati non era affatto una scusa. Scusate il gioco di parole. Dopo, alla fine del 300, succede quello che succede oggi. Se noi dessimo gli F-16 agli ucraini dalla sera alla mattina, e chi li pilota? Cioè, non è che sia così semplice. Anche i Leopard, che pure sono molto più semplici, richiedono un notevole addestramento. Per niente è da mesi che li stanno addestrando, dopo gli hanno detto che li danno, prima li addestravano e dopo li danno. E così qualsiasi altra cosa. Le armi sono sempre state molto complicate e maneggiare le armi è un fatto molto complesso. I veneziani avevano un vantaggio sul mare, in quanto le navi erano sempre, come si dice adesso con un anglismo, double use, doppio uso. Una nave mercantile sostanzialmente, specie in modo particolare una galera mercato, era trasformabile rapidamente in una comunità da guerra e gli uomini, i marinai, i lavoratori e i soldati che potevano essere imbarcati sotto forma di balestrieri o fanteria da mare erano già pronti. In questo senso i veneziani potevano godere di questo vantaggio. Su terra non ce l'avevano invece. Così, quando la sofisticazione delle armi impose la professionalizzazione dei soldati, anche loro dovettero adattarsi all'uso di mercenari, perché semplicemente le persone comuni non erano addestrabili in un tempo sufficientemente breve. Tutti i combattenti di questa conferenza sono quindi mercenari, il che non significa che non ci fossero le cernide. Cosa sono le cernide? Le cernide ci sono sempre state nell'esercito veneziano. Come la parola un po' induce a pensare, è gente che viene scelta, pescata dai registri di leva, uno ogni tot, fino a raggiungere un certo numero di arruolati dove veniva. Beh, il concetto è abbastanza analogo. E questi però ovviamente fornivano un supporto. Noi abbiamo un dato che è interessante, che non vengono mai nominati però. Quando, e lo vedremo la volta prossima, Roberto di San Severino scatena il suo attacco contro il duca d'Este e i veneziani fanno delle cose assolutamente ingegneristicamente spettacolari, basta pensare che lanciano una cosiddetta affascinata, un ponte di fascine, su cui far transitare però i cavalieri corazzati, roba che pesa tanto, cannoni e materiale d'assedio, tra l'Adige e il Po.
E tutto questo viene realizzato grazie alle cernide, cioè i combattenti professionali sono i carabinieri, sono gli artiglieri, sono i balestrieri, sono gli scoppietteri, gente che ha cose difficili da fare. Però tutta la logistica, tutta l'organizzazione è affidata sostanzialmente a forze di leva. Quindi è sempre una struttura mista quella e lo vedremo se poi arriviamo ancora più avanti, lo vediamo ancora meglio. Tendenzialmente i veneziani comunque usano i propri cittadini per le navi e a supporto di forze mercenarie sul terreno. Però hanno sempre avuto un sistema di leva per entrambi. Bene, un'altra domanda? Ho visto fatto che i consideri l'errore strategico non è che fosse ormai inevitabile che sarebbe stata una battaglia persa perché era meglio tutto da quell'altro mi sembra Beh, è un'opinione che è abbastanza diffusa però. Noi tendiamo a sottovalutare appunto l'importanza bellica dei soldati italiani. Quando Giustiniani Longo arriva a Costantinopoli con 500 balistieri genovesi, 500, per un momento la dinamica dell'assedio cambia. Quando, e lo vedremo la prossima volta, nel 1478 scoppia 1467 scoppia la prima guerra ottomana, basta un condottiero italiano di terza fascia come Bertoldo d'Este e un po' di mercenari italiani per conquistare Corinto e mettere in difficoltà gli ottomani. In realtà io credo che avrebbero potuto, io lo credo e sono in discreta compagnia, e in ogni caso non avevano scelta, cioè non dovevano permettere agli ottomani di chiudere il Bosforo e di trasformare il Mar Nero in un mare ottomano. Dovevano provarci quantomeno, invece hanno rinunciato. Questo è il senso del mio discorso. Bene, allora direi di fare un nuovo applauso di chiusura. Ringrazio tutti quanti. Invitiamo alla prossima conferenza e se qualcuno vuole stare in video può venire qua e potrà avere anche una dedica speciale. Grazie, buonasera e buona cena a tutti. Bravo, vedo che mi hai dato un certo video, un attimo che c'è Manno, pronto Manno? Opla, ole, oh, bene, grazie, scusate.